La prima volta che sono traslato a cattinare sulle nuove creature, senza niente, senza nessuno. Tutti mi dicevano che stavano nascendo l'impero, che avessero portato benessere, guaragno a noi e a famiglia nostra. E quest'impero tenevano un'uomo, Savastana. Sono cresciuto con loro, per loro sono stato sordato, per tanti anni ho rischiato la pelle, come a tante voglia. Bravo, immortale. Io sono un Savastana, nato per come andare a Ciro e fare sorda. Tu, suo figlio Pietro Savastano, mi è andata fuori a questa. Solo i sacchi che le cacce passate per me fa rispettare, per essere degno all'uomo che portava. Poi è arrivato Ciro di Marzzi, rindavi da me. Questo per me è stato un padre, un frate, un amico. Ci siamo passati in bocca e sparati in buono. Non è successo, mamma, vanno a fottere. Che se significa diventare un posto? Che stia, chita nostra. Poco amici e serpiente per tutte parti. Che sceglie so bello quando fanno quello che dice il padrone? Voi che pulite fanno? Pulite essere schiabbi tutta la vita? O pulite essere uomini liberi? Perché se vogliono comandare da sola, è pericoloso. Sanno abbattere. La merda è più pericolosa. Non è che la casa è vera, ma è che la casa non è vera. Se tu che ancora non lo sai, che non ne hai capito quale ho prezzo per tutto questo, ti ha fermato. Muovere se è solo tu, Ciro. Se è solo che ha coscienza tua. Voi non siete stanco? Sono stanco, padre. Ma non mi faccio fermare. Ma non mi faccio fermare. Perché c'è qua? Un clan comanda. Voi gli ucchi comanda qua. Se con gli anni erano lì, eri scimata. E la passata rappresenta un passato. Alla fine di noi non è stata tutta qua. È stata tutta qua. Che stai, donna? Che stai, padre? Questi mie figli vantaggi, mamma. Vantaggi, mamma, non trova una pace. Ma quella è la peggio cosa, non so. Se hai due commenti che non puoi mai sapere dove fornisci. E te te conosco. Ma secondo me, questa cosa ti sta mangiando a Inde. Con una nuvolina. Nuvolina, Ciro. Sta con sua mamma. È morto se lo sai. Tutto è morto che ormai ci ha lasciato a rete di spalla. Ma erano a circa la notte. Ma lui non morano pace. La tanotto può mezzare a posto. Ha già perso l'ordumo figli che aveva. Guarda, c'è se lo sai che vengo per il malattolo. Sei diventato come la persona che ho odiato di più. Secondo gli anni a casa mia, io ne sciunatevo. Sì, te ne è qua la patata, giornale. L'amicizia è la cosa più bella che esiste. Non tenere un'amica, è meglio tenere una femmina. Ma io sono tutto solo tutta la vita a me. Poi guarda lì dall'occhio, capito? Non sono solo. Ti tengo a buccia. Perché con un'amica l'amore è assoluto. Però questa amica deve essere sempre sincera, sempre fedele. C'era gente che è sempre più da presa. E come amici, c'era gente che è sicura l'inferno. Se un'amica ti tradisce, è sempre un'amica, Ciro. Tutto quanto è con il mio una ferita. Un'umiliazione. Un'amore da caglione. La mano che ci ha fatto male è sempre la stessa. E sta pastando. Ma che c'è l'uomo a me? E' solo un'uomo, c'è l'uomo. E' solo un'uomo. E se non vuoi fare quello, che vuoi fare? Ma io credo che è giusto. Tu non stai attendo a me. Stai attendo a te stesso. Che cosa è giusto? Tu sai come ho messo stenduto? Spam! Su, là. Con l'ora che buttava un corpo e lo stesse che si è andato a me, la solitudine mia, sarà stessato io. Ti stai sbagliando. E con l'ora che si è andato a me perché le caglie fatte la famiglia a me diciamo senza una pace. E non c'è forte questa pace, c'è no? Questa speranza che otteniamo. Ci vogliamo mangiare un mondo. Chi sei un momento in questo? Cagliamme tutte cose in te. Nostro mondo non c'è niente a noi. Tutto quanto noi siamo in sciù. Guardate, non siamo arrivati. Oggi il paese quotidiano non appartiene più di questa vastata. E oggi in poi appartiene a voi. La rinascita nostra con me in giù c'è! Non c'ho mai odiato a nessuno come c'ho odiato a te. Vai, vai! Ma finalmente noi testiamo con passi in San Barco. Gennaro. E non voglio rimanere su qui. A me è attenzione. Non c'è fermo nessuno. Gennaro! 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 Ma poi tutto quello che ci hanno fatto in San Barco sono io e te. Stiamo io e te. Insieme. Fine alla fine. Grazie a tutti.